giù i ritenuto bus ritardando ritardando d'意思 se i che sceglie di info dosi yue la yue man i che ho c'è dao zan ian de zian tempo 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 yue la yue man ritenuto d'意思 se nimen zai cima de shoh dao mu di di nimen turan zian tempo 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 ritenuto ok sui ritardando ritenuto